Grazie a tutti. Questa piazza non è della feccia che arriva da tutto il mondo. Questa piazza è di Napoli e di Napoli. Questa piazza non è della feccia che arriva da tutto il mondo. Questa piazza non è della feccia che arriva da tutto il mondo. Questa piazza non è della feccia che arriva da tutto il mondo. Non comanda gli ultimi arrivati, non comanda la feccia di tutto il mondo che viene in Italia a pascolare, che viene in Italia a cappare sulle spalle degli italiani.